E' un'altra cosa E' un'altra cosa Così e poi torniamo in detro Questa cosa Questa cosa è che quando ti dici Quando sarò qua All'inizio, ok? Iniziamo Vai, prego No, perci, perci Cioè praticamente No, spendi un attimo Parte piano Parte piano Parte piano E' che devo cambiare Ecco quando La faccio Eh, non fatti duecento ande lì No, è vero Faccio E poi Faccio Eeeh Eeeh Ma dopo vai a su Quando mi fermo Fai Va bene, almeno fammi il segno quando ti fermi Ma lo senti faccio Non lo faccio uguale, faccio una cosa stramba e lì tu ti fermi Ma al limite lascio passare un po' di tempo Certo, esatto Ok, va bene Come alla fine Pronti? Ok Possiamo andare vai Un altro Perle Il che Perle Problematiche Eccolo Il che Eccolo Perle Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.